Buongiorno, ben ritrovati a un nuovo appuntamento con l'informazione di Telefriuli. Si attende ormai solo l'ufficialità che arriverà nel pomeriggio per il passaggio da lunedì del Friuli Venezia Giulia in zona gialla. I numeri con l'indice RT in calo a 0,61 e l'incidenza scesa a 117 casi ogni 100.000 abitanti certificano una situazione del contagio in netto miglioramento, e anche la pressione sugli ospedali si allenta dal momento che dopo 5 mesi i ricoveri in terapia intensiva negli altri reparti sono scesi sotto la soglia critica. Nel frattempo non si placa la polemica politica sulla riapertura, con le regioni in pressing sul governo per modificare il decreto prima della sua pubblicazione. Nel mirino, oltre al coprifuoco, c'è la percentuale di studenti delle superiori che da lunedì ripartirà in presenza. Ieri dalla conferenza delle regioni è partita una lettera al Premier Draghi con le richieste dei territori. Non ho sentito il Presidente Draghi, ho sentito la Presidenza del Consiglio, spiega oggi il governatore Massimiliano Fedriga nella sua veste di Presidente della Conferenza delle Regioni. Mi auguro di sentirlo presto, ci terrei a fargli presente la posizione collaborativa delle regioni e che quando diciamo che qualcosa non va lo facciamo per migliorare. Abbiamo proposto un confronto diretto ieri nella lettera, se il Presidente lo ritenesse opportuno siamo a disposizione per spiegare le nostre ragioni e dire come, secondo noi, si potrebbe migliorare il decreto, incalza Fedriga. Le regioni sono sempre state collaborative anche con lo scorso governo. E questa mattina a Fontanafredda alcuni gestori di palestre e piscine del Friuli Occidentale si sono riuniti per far sentire la propria voce. Le date stabilite dal governo per le riaperture non vanno giù agli operatori già provati da mesi di chiusure. Palestre e piscine tornano a far sentire la propria voce in segno di protesta. Oggi alla palestra Aschesis di Fontanafredda si sono riuniti numerosi operatori del settore del Friuli Occidentale. Le riaperture a giugno per le palestre sanno da presa in giro. Precisamente prima pensavo almeno i primi di maggio, almeno salvavo qualche mese della stagione. Qui parliamo di un anno di lavoro perso per me, perso per chi lavora per me, perso per i miei clienti. Noi come palestra abbiamo il diritto di lavorare, le persone hanno il diritto di stare in salute. E lo sport è la prima medicina. Il messaggio che viene a livello nazionale è tutto il contrario, che lo sport è diffusione di virus. Anche le piscine, che potranno riaprire a metà maggio e solo all'esterno, sono sul piede di guerra. Per gli impianti al chiuso, quindi indoor, non c'è ancora una data di riapertura. Speriamo che ci sia un cambio di direzione. La Giunta regionale ha varato oggi l'ampliamento della platea dei beneficiari del quarto bando ristori da 7 milioni di euro. Il provvedimento abbraccia ora anche il commercio all'ingrosso di apparecchiature per parrucchieri, palestre, solarium e centri estetici, sale giochi, biliardi, produzione di cacao, cioccolato, caramelle e confetterie, pubbliche relazioni e comunicazione, gli imprenditori agricoli che gestiscono frasche o osmizie o private. Abbiamo ribadito la volontà di comprendere quanti più imprenditori e partite IVA che hanno maggiormente risentito dalla crisi, ha commentato l'assessore Sergio Emidiobini. Le domande potranno essere inoltrate dalle 9 del 29 aprile fino alle 18 del 10 maggio. E siamo alla cronaca, incidente mortale questa mattina intorno alle 10:30 in via Pordenone ad Aviano, nei pressi dello svincolo dell'ingresso nord della base USAF. Un'auto e un camion si sono scontrati frontalmente dopo aver impattato con il mezzo pesante. La vettura è stata trascinata a capovolta per circa 30 metri e il conducente è deceduto sul colpo. I vigili del fuoco di Pordenone lo hanno liberato dalle lamiere, ma per il guidatore non c'è stato nulla da fare, leso il camionista. Intervenuti anche i pompieri della base statunitense, l'ambulanza e i carabinieri. Medio Friuli in lutto, non ce l'ha fatta Silvia Piccini, la ragazza di 17 anni di Stegliano coinvolta nel pomeriggio di martedì scorso in un incidente stradale mentre era in sella alla sua bicicletta da corsa sull'ex provinciale tra San Daniele e Rodeano di Rive d'Arcano. La giovanissima atleta, promessa del ciclismo regionale, era apparsa subito in gravi condizioni a causa del violento trauma cranico che aveva subito andando a sbattere contro il parabrezza della vettura condotta da una donna della zona. Ieri in tarda serata è stata dichiarata la morte cerebrale della giovane. La famiglia, dopo aver sperato fino all'ultimo istante, ha quindi deciso di donare gli organi della ragazza come ultimo gesto di generosità.
Poco dopo le 3 della scorsa notte un incendio è divampato in una villetta a Schiera in via Albino Perosa Codroipo. La residente, una donna di 49 anni, si è messa in salvo ma è sotto shock per lo spavento. Sul posto, dopo l'allarme, hanno operato i vigili del fuoco. Il rogo è stato probabilmente originato da problemi di natura elettrica. Le cause sono in corso di accertamento. Nonostante gli sforzi dei soccorritori che per giorni lo hanno cercato, non c'è stato nulla da fare per l'uomo di 53 anni di San Giovanni Natisone che non dava notizie di sé da martedì mattina. Il suo corpo senza vita è stato trovato ieri pomeriggio nel comune di Fiumicello, Villa Vicentina, dove si erano concentrate le ricerche dopo il ritrovamento della sua vettura incidentata nella zona di Belvedere di Aquileia. E un uomo disperso da ieri mattina è stato invece trovato vivo sul greto di un torrente nella zona di Villa Santina. Le ricerche erano scattate alle 3 della scorsa notte dopo aver battuto le aree impervie vicino a un canyon. Alle 9:30 le squadre dei vigili del fuoco della scuola alpina della Guardia di Finanza e del soccorso alpino hanno trovato l'uomo vivo ma molto provato. In fuga da 13 anni un rapinatore è stato arrestato mentre si sposava dalla Romania in Spagna, fermato a Trieste. Un controllo su un bus diretto da Romania in Spagna era riuscito a far perdere le proprie tracce per oltre un decennio, ma una pattuglia del nucleo aerodomobile della compagnia Carabinieri di Auresina lo ha individuato mentre viaggiava su un autobus di linea dalla Romania in Spagna. Si tratta di un cittadino romeno di 34 anni che nel 2007 alla stazione ferroviaria di Roma Termini con alcuni complici aveva strattonato sino a farlo cadere a terra un turista giapponese per poi rapinarlo della macchina fotografica e del borsello. Sono 292 conducenti sanzionati in Friuli Venezia Giulia durante l'operazione europea denominata Speed Marathon, iniziativa che mira a contrastare gli automobilisti dal piede pesante e a ridurre il numero delle vittime di incidenti stradali. I controlli sono scattati mercoledì con pattuglie della Polizia Stradale su tutte le strade e autostrade della nostra regione. 64 le sanzioni contestate, cui si aggiungono le 228 sanzioni che verranno notificate ai trasgressori pizzicati con l'autovelox. Sono 15 invece gli autisti di mezzi pesanti multati dopo le verifiche condotte sui cronotachigrafi dei camion. Giornata di audizioni in Consiglio regionale al tavolo di lavoro sul Piano Nazionale di Ripartenza e Resilienza. Oggi è stata la volta dei parlamentari. L'obiettivo è tornare in aula lunedì con un documento preciso per la Giunta regionale. Il ministro all'agricoltura Stefano Patonelli, gli eletti a Camera, Senato ed Europarlamento in Friuli Venezia Giulia per fare il punto sul Piano Nazionale Ripartenza e Resilienza, quello che nell'era pre-Mario Draghi Premier era semplicemente l'utilizzo del Recovery Fund. In Consiglio regionale prosegue l'attività per arrivare già la prossima settimana a un provvedimento in grado di supportare la Giunta nella sfida che tutta Italia dovrà affrontare appena l'incubo Covid sarà archiviato e arriveranno risorse importanti da parte dell'Unione Europea. Si sta giocando questo primo tempo del Piano Nazionale di ripresa e resilienza e il Consiglio regionale, dopo aver sentito la Giunta, aver sentito i lavori delle commissioni di porto di interessi, oggi chiude la fase di audizione sentendo gli europarlamentari per definire poi una risoluzione da portare in Consiglio regionale che dia le indicazioni sulle macro aree di intervento alla Giunta. Non è l'ultimo tempo, dicevo prima, è un primo passo, poi dopo il tavolo sulla terza ripartenza del Friuli Venezia Giulia continuerà a lavorare perché bisogna anche indirizzare le risorse della programmazione comunitaria 21-27 e le varie risorse sia statali che regionali che dovranno far parte tutte di una strategia unica. La Regione sosterrà il comparto agricolo penalizzato dal Covid, nonostante abbia sempre lavorato non solo con contributi ma anche nella produzione. Lo ha affermato l'assessore Stefano Zanier a Casarsa della Delizia. In questo anno di pandemia il comparto agricolo ha sempre lavorato, eppure anche queste aziende hanno sofferto, specie quelle che riforniscono la ristorazione, settore bloccato a più riprese dai lockdown. La ripresa, dice l'assessore regionale alle risorse agricole e forestali Stefano Zanier, si avrà quando commercio e ristorazione potranno tornare a lavorare. È chiaro che la vera ripresa c'è nel momento in cui si riaprono sostanzialmente tutte le attività degli esercizi commerciali e della ristorazione. Per supportare il comparto la Regione non punta solamente ai contributi, ma anche al supporto della promozione. Credo che sia importante riuscire a dare un supporto e su questo avremo un occhio di riguardo anche nei futuri movimenti economici nel riuscire
a supportare la promozione, perché non c'è soltanto l'intervento diretto compensativo, ma c'è anche una fase nella quale attraverso la promozione possiamo creare le basi affinché il mercato futuro, che sicuramente avrà un rimbalzo verso l'alto, possa avere una spinta propulsiva sempre più alta, sempre più ampia, affinché questa garantisca poi quella entrata economica che altrimenti non sarebbe gestibile solo con i contributi. Cantieri aperti nel centro di Udine anche per la messa in sicurezza di strade strategiche. Oltre a quello già avviato in via Gorizia seguiranno quello in via Vittorio Veneto e quello in via Grazzano, dove saranno eliminati gli avvallamenti. 4 vie strategiche di Udine al centro di opere di miglioramento per permettere un transito in piena sicurezza per vetture e pedoni. Rifacimento del porfido in 4 strade. La principale che voi adesso state vedendo e lo stanno completando è via Gemona che finirà fra 2 settimane ed è una grande via larga e lunga, anche non verrà rifatta completamente tutta perché l'ultimo tratto, il pezzettino rimane fuori che è già bene, poi da lì andremo a fare metà via Vittorio Veneto, da lì del campanile praticamente del Duomo fino all'incrocio con via Aquileia. Poi da lì si sposteranno 2 mesi e mezzo e lì chiediamo un sacrificio purtroppo ai sia residenti che ai chi ha l'attività in via Grazzano, perché andremo a rifare i 3/4 di via che mancano, perché adesso attualmente è abbastanza ondulato. Da lì poi verrà fatto a completamento entro il 31 di ottobre via Superiore, che anche quella è una via storica, perché via Borgo Villalta, tutta quella parte della torre eccetera, da lì partirà il rifacimento completo di via Superiore. Il 25 aprile si concluderà l'iniziativa promossa dalla rete di accoglienza ed Articolo 21 in difesa dei migranti della rotta balcanica, promosso uno sciopero della fame il giorno della liberazione, iniziativa per chiedere il rispetto dei diritti umanitari. Sono oltre 400 le persone che hanno aderito allo sciopero della fame a staffetta organizzato dalla rete DASI Diritto, Accoglienza e Solidarietà Internazionale del Friuli Venezia Giulia. La manifestazione si concluderà il 25 aprile e oggi Articolo 21 ha organizzato un convegno a livello nazionale sui canali Facebook e YouTube per rilanciare il concetto che tutte le vite valgono. Nel corso dell'incontro è stato pubblicato un video in cui alcuni migranti davanti alle risiere di San Sabba leggono i passi della Costituzione, mentre in occasione del 25 aprile, dall'alba al tramonto, come pone il Ramadan, la religione di molti dei migranti che percorrono la rotta balcanica, verrà proposta una nuova giornata di digiuno in 100 piazze italiane. Nelle iniziative della Resistenza si chiederà il rispetto dell'articolo 10 della Carta Costituzionale, ovvero il diritto all'asilo. All'evento, promosso da Articolo 21, hanno preso parte giornalisti che hanno raccontato i drammi dell'immigrazione come nello scavo e poi rappresentanti del mondo dell'accoglienza. Lo sciopero serve a sensibilizzare il governo italiano e l'Unione Europea sulle violenze della polizia lungo la rotta balcanica, chiedere lo stop ai respingimenti illegali e attuare un piano di ricollocamento tra tutti i paesi UE dei rifugiati bloccati in Bosnia, dove si chiede poi la creazione di un sistema vero di accoglienza che escluda quello attuale con i campi. Siamo in chiusura, subito dopo la pubblicità appuntamento con A voi la linea. Grazie per l'attenzione e buona giornata.